Il lunfo foscomaraeni. Il lunfo non va terca né gluisce e molto raramente barigatta, ma quando soffia il beco, abisce e bisce, sdilenca un po' coegnagio sarchipatta. E frusco il lunfo, è pieno di lupigna, rafferia, malversa e soffolenta. Se cionfi ti sbiduglia e t'arrupigna, se l'ugri ti bottalla e ti criventa. Eppure il vecchio lunfo, amargelluto, che bete e zucchia e funca nei trombazzi, fa le gicapusia, fa gisbuto. E quasi quasi, in segno di sberdazzi, gli affare resti un nifo. Ma lui, zuto, talloppa, ti sbernicchia. E tu l'accazzi.